Cosa ti avevo detto quando ero tu a 0 per il Giappone, Milo? Io avevo detto che facevano 3 a 2 Prima della fine? Prima della fine, non neanche i supplementari Se mi giocavo la schedina qui, miliardario Se sei così premonitore Allora, bentornati Svizzera, secondo il gioco di parole Giocherò più tranquillo oggi così tu puoi vincere qualcuno Oh no ragazzi Stai un po' di là, mi chiamo come sei una puttana Stai di là Svizzera Grande gioco E tiro E autogol Nono minuto Deve segnare Shaqiri Non si fa schifo Grande No, qui me l'avevi capito Che schifo E' rotto in faccia Lugo Tu vuoi, Nen? No E riparte dalla difesa La Svizzera Cambiami giocatore Adesso farai gol Adesso fai gol Dici col cazzo Chi è Stepman? Ah Eh E tiro Certo che sono dei coglioni Non mi ha cambiato il giocatore Certo che sono dei coglioni Andiamo No, no Non c'è di dole No Non so come hai fatto a prenderla lì Non lo so Eh L'hai giocata dentro No Non l'hai tirata mai una volta Perché è un albanese di merda Toi, Bonen Eh, ma non so se va Va Ah, buona, buona Sì Portiere, dorme, rete Che chiusura di sciac Tanto Raga Ogni squadra che prende lui vince Fuori gioco No Fuori Non era fuori Eh, sbagliato con un coglione La bomba E non arriva nessuno di peso Ma è quello di Cavani Fuori No Dai Che passaggi sono No Lungo linea Fa schifo Pass Devi avverete Rete Rete Tre a uno No Ferra Non rischiamo più Basta Eh, ma dai Berger Ma la volta che sbaglia Ma hai mai visto che coglione Stavo fermo lì Sì, avevo fatto il posto Se non lo volete tirare Eh, vai Stiamo andando qualcosa E vai Passa la svezzietta Vuole dire qualcosa La sua discolpa Va cagare Allora, sei risposto da solo Alora, sei risposto da solo Grazie a voi Ricco Alora, sei risposto da solo